Musica Aspetta Ah Cosa ho rimanato a dire? Proprio Ho rimanato il b Buonasera a tutti E benvenuti Bentornati sulla Crackshot Ovvero Great Harmony E' da tanto da secoli Da migliaia di anni Era dall'anno scorso che non lo portavo Può essere una battuta ma è anche vero E dall'anno scorso non lo portavo Pensa l'ultimo episodio è stato quello di Halloween Beh di l'anno scorso Eh beh ma proprio a priori Poi dopo avevo preparato l'episodio di Natale Però avanti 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 Non l'abbiamo mai portato Visto che sono stronto Semplicemente perché a David si è abbuffato così tanto Che non era più disponibile Fino adesso No Non dire cose che poi dopo non sono Comunque Ma se sei ingrassato di 120 kg Quanto? 120 kg 120 kg Le ho persi recentemente Perché se no Arrivavo al computer rotolando Arrivavo al computer Allora Le armi di Natale O me le avevo fatte E io semplicemente Ve le farò vedere in questo video Quindi questo è l'episodio Natalizio Natalizio Buon anno Buon Natale Buon Natale Avevo l'albero lì Prima Fino a ieri c'era Però vabbè Fino a ieri Vabbè Ce la sapesse contentare Quindi niente ragazzi Ho preparato due armi apposte per la crack shot E ora ci andremo a vederle Guardate Che bello Il tunnel natalizio Che bello Che bello Andiamo Warp Natale Wow Ho fatto tutto tu? Ho fatto tutto io con le mie manine sante Vabbè il mio lag solito Non mi hai recopiato Da chi? Da chi avrei mai recopiato Secondo lei Io ho tutto originale Facciamo la stradina a piedi Non volando Perché la stradina Poi cantiamo Jingle bell Jingle bell Jingle Vabbè No Per carità Ma in teoria è quello natalizio Guardate un po' Ho fatto Però è già passata anche la Befana Quindi c'è una canzoncina anche per la Befana Sei pronto? La Befana Vien di notte Come fanno le? No Non si dice Le fanno le brave ragazze Si dice? Ma fanno le brave Porta i doni Ai bambini Ai più grandi Ai piccini Porta i regalini Vabbè circa dai Circa C'hanno quasi preso C'hanno quasi preso Oh la slitta di papà Natale Allora devo ammetterlo Devo ammetterlo L'edificio l'ho un po' preso da interno Devo ammettere un po' Lo devo ammettere Però vabbè Il laboratorio l'ho fatto io I pacchi regali Questa cosa sarebbe? Eh? La stalla C'è in teoria Una mezza stalla Vabbè Si capisce che è una stalla In qualche maniera Non c'è Non mancano gli animali Non c'è neanche lo sportellino per entrare Quindi gli animali devono saltare fuori Stile Beh le renne volano È vero Ha ragione Ha ragione Venga qui signorina Deve leggere i cartelli Perché Cavini ragazzi Si è spaccato il computer Durate una colletta Ciao Cavini Venga qui lei Che deve leggere i cartelli Vada Legga i cartelli La tormenta Usa quest'anno per controllare la neve E sconfiggere Non ci stavo O andavo O cavavo qua il tappetino Ce lo mettevo dietro I cattivi I cattivi ecco Alla buona Alla buona Questa ragazzi È la tormenta di neve Andiamo fuori Che si vede meglio Ah non ne fai tutte e due Una alla volta Una alla volta Prendiamo questa E la proviamo fuori Poi vediamo un po' il danno Ma sapete il danno Io ci prendo sempre a culo Ah ma è a stac Mannaggia te Eh si è a stac Vedete ragazzi Perché l'ho chiamata Tormenta di neve Perché fa nevicare Guardate un po' Lancio Vabbè L'effetto tipo stella Tipo stella di natale Ne hai lanciate un po' Ne potresti Non l'ho fatta apposta Ne potresti aver lanciate un paio Era lanciabile Si era lanciabile Fa un po' malino il lag però Oddio Che sofferenza Che sofferenza Quante ne hai lanciate Tanto per sapere Non lo so 4-5 Aumenta un pochino Perché Già una fa Oh Basta Basta Dopo questo momento La rivediamo Perché veramente Ha fatto piangere Ho sofferto La viene nell'inferno Ferma Eh Basta La vado io stavolta Vado eh Guardate Allora Fa Tutte le cose Delle nether Nether star E quando esplode Vedete I bottoni Fa finta che nevichi E Jingle bell Jingle bell Jingle All the way Ma c'è Ma quando Cade invece dei bottoni Eh non si poteva Guarda un po' Nevicare davvero Così dovevamo iniziare il video Eh vabbè È uguale È uguale Sempre guardare i dettagli Allora La seconda Il bollito Buonissimo Sì buono Ti consiglio di farti Una dormita su questo letto Se vuoi È quella di fianco È quella di fianco Questo ci sta Buon stas Quindi l'ho fatta Qua di fianco Oddio Devezza Quando scrivo Sti cartelli Sembra un bimbo minchia Ma lo faccio Per capire Perché so che a lui Gli piacciono Ma questa Non è che faccia Esagerati effetti Però semplicemente Fa fuoco E ghiaccio Perché ovviamente Ghiaccio bollito L'arma si chiama Ghiaccio bollito Ah è vero C'è la descrizione Anche l'arma Ci siamo scontati C'è la descrizione Io faccio la descrizione Anche dell'arma Io ero in coglionese Le guardo Allora Domino la tormenta di neve Con questa polvere Posseduta dalla regina Delle nevi Descrizione Le faccio epiche Ghiaccio bollito Una palla di neve Posseduta Dallo spirito Del natale Dimenticato I brividi C'ho i brividi Nelle mani C'ho i brividi Nella pelle Prova una roba Anche Vabbè andiamo Al Warp Arena Vediamo un po' Quanto male fanno Ste qui Via Ok Allora Proviamo Prima il ghiaccio bollito Che fa caldo Oggi No fa caldo Ragazzi io sto congelando Ho un freddo alle mani Prova E la vecchiaia Tolgo dal game mode Le vecchiaie Sempre ste cose qui Allora Colpiscimi tu Vediamo quanto male fa Non fa tantissimo Ma io non ho l'armatura Ma che mer- Aiaio Madonna Fa Fa E fa male E si No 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 Madonna Ma non mi ha dato la testa Eh La sono portata dietro Perché c'era offezionato La mia testa Quindi Eh C'era offezionato Sei in game mode per caso Anche io sono in game mode Eh Cioè Aiaia Di nuovo Quanto li hai lanciati? Tu Io non ho toccato niente Li hai lanciati Zero Zero Tu li hai lanciati solo No No Eh non Ho lanciato adesso io Uno Per me ne avevi tipo due o tre Per me ne hai lanciati più di uno Questa fa un po' la gara ragazzi Ho avverso chi Chi volesse le armi Un po' I miracoli di quest'arma Un pochino Infatti non ci stiamo muovendo Cioè infatti non ci stiamo muovendo Stiamo fermi qua da un quarto d'ora Madonna il lag Oh Che sudata però Shot Get Tormenta Si tocca dalla game mode No Dobbiamo provare l'arma Game mode Stai un marteo io Una volta io Una volta te Tocca a tutte Vediamo un po' Quanto male fare I guess Una eh Ho lanciato Una Niente Però sei volato in Cina Vabbè c'hai anche l'armatura buona Quella è un'armatura molto buona La togliamola dai proviamo Vai Proviamo E fu così che lo shottai La shottai magari La shottai Giusto Andiamo un po' L'italianismo corretto Andiamo un po' È volato in Cina un'altra volta Metta vita circa Non fa tantissimo Perché essendo un'arma comunque spammabile Ho fatto sì che non facesse chissà quanto danno È lagga È lagga Ma picc'altro l'ho fatto per l'effetto dei bottoni Più che altro Non per altro È bellissimo Quello dei bottoni è bellissimo A me piace tantissimo ragazzi Quindi Buon Natale Buona Pasqua Buon Buona Pifana Aspetta Ci sta se dico una frase Oddio Può essere da bimbo minchia Ma la voglio dire Un grit Natale Sei serio? Grit player Grit player Grit Natale Eh scusa eh Io ho capito Non usiamo mai la parola grit Per cose importanti Dai Cioè bisogna usarla ogni tanto Se no C'è amica qui a pettinale Vabbola Un buon grit Va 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 Che sono passati già entrambi Quindi Quindi ragazzi vi ricordo di lasciare E poi ci sono piaciuto questo video Di continuare a lasciarlo Se non mi è piaciuto questo video Commentatelo Condividetelo ovunque Anche accesso mi raccomando Buon Natale Anche se in ritardo Visitate la nostra prima Facebook Ah una parenticina L'arme chiedetemene due alla volta Che se no mi viene da piangere C'è gente nei commenti Che mi chiede Quaranta armi Tipo tutte Passa bene tutte Ed è anche che tu stesso Glieli devi mandare Non è che si scomodano A chiedertele Ma guai Nella sua email Quindi se volete le armi Due massi Non so no Che ci sono scemi E se volete mandarmi la vostra Lasciate Io vi lascio Il mio gmail Nella descrizione E per un momento Facebook Ma quello è Sto inteso Quello è sempre Lo sviluppiamo tutte le volte E per un momento Possiamo dire Che è finita Buona Pasqua Buona Pasqua Aspetta Voglio fare la pazzia Ho sbagliato Non volevo Laggerà il server Ah proprio qui Dovevo respawnare Tutti i posti Che c'erano Ah sento C'era laggata Oddio Quante stelle Quante stelle Vedo Quante stelle Tutte in testa Tutte in testa Potrebbe laggare un po' Non vorrei dire Ma potrei Belaggare un po' Ciao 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 Ciao